Nuova Elika dal 1971 a Colle Beato e ora anche a Mazzano con la tua boutique del verde. Da Nuova Elika, che tu sia un professionista del settore o un amante del verde, troverai macchine da giardino di marchi selezionati all'avanguardia, adatti a tutte le esigenze, anche a batteria, efficienti e disponibili in una vasta gamma di fasce di prezzo. Inoltre potrai usufruire del servizio noleggio macchine da giardino, attrezzi da giardino prodotti per gli animali e per i piccoli appassionati del giardinaggio. Inoltre abbigliamento tecnico di grande qualità, con una vasta possibilità di scelta. Nuova Elika è anche piante, fiori, semenze, prodotti per prendertene cura e tutta l'assistenza di cui puoi avere bisogno per rendere il tuo giardino l'angolo di paradisiaca tranquillità che hai sempre desiderato. Nuova Elika dal 1971 con le Beato e ora anche a Mazzano.